Oggi le strade delle nostre città sono vuote, ma presto torneranno a popolarsi con i nostri sorrisi e con la nostra straordinaria energia. Le città silenziose ricominceranno a parlarci e a guidarci verso le nuove e importanti sfide che ci attendono. Insieme riprenderemo a viaggiare e a far muovere le nostre emozioni. Riscopriremo tutta la bellezza che abbiamo intorno, osservandola con nuovi occhi, in piena libertà e autonomia. Insieme riascolteremo la voce delle nostre città, il cinguettio degli uccelli, il fruscio del vento e lo zampillio vivace delle fontane. Insieme ripartiremo per un nuovo incredibile viaggio. Renu Zoe, the sound of change. Renu Zoe, the sound of change.